Aspetta, vai, vai, dopo ti racconto. Rizza! Leoni! E metti la quarta, eh! Occhio che arriva, eh! C'è lì! C'è lì! C'è lì! C'è lì! Quarta, eh! No, quarta! Quinta è troppo lunga! Occhio, eh! Lascia! Lascia! L'ha lasciata andare qua! Qua l'ha lasciata andare! Cazzo lì la devi lasciare! Attaccalo dentro del quadro! Eh! Lo straccio! Ma come cazzo fai a accenderlo così? Vedi che va! Il va dopo! Così ho dei sfangi sti uai! Ma sepposi o cani! Ma stamattina capitano tutti o cani! Basta che dopo devo mettere bip! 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 No, cazzo! Che è un segno? È un segno! Va bene così! Oh, bravo! Così mi piace! È un segno del destino! Dai, dai, destino! Va bene! Se mi metti questo destino! Cazzo, stava partendo, eh! È un segno del destino! Spacati questi uai! Eh, vada via! Ci abbiamo! No, basta! Non c'è un più che io, bravo! Venta lì, cazzo la moto via! Qua è molato la pressione! Se ti vuoi, le gatti, 150 anni, cosa ti piace! No, no, è il neve! Sei il neve! Te! 150 anni, ragazzi! Dai, riparo dei piedi! Eh! Che non mi piace così! Dove non c'è di piedi? Dove non c'è di piedi? Dove non c'è di piedi che sono più vecchi, ma almeno sono più buoni! Non riesci così! Eh, la penata davanti! Sì! Non riesci di trainarla questa qua! Deve buttarla giù come ha fatto prima! Eh, figa! Però la frizionchi, eh! Figaro! Eh, non c'è paura velocità! Sì! Ma tu devi volarla prima, no? Quando è finita la discesa! La moto si è bloccata! Guarda, guarda quanto l'hai lasciata andare! Adesso l'isola su ti! Dai! Sì! Vai! Tu la devi attaccare dietro quello lì, che fai prima! Eh, quello lì come fa! Eh, lo traini! Ma va, lo tacchi di fianco! Eh, vedete! Uh, oh! Che cosa vuoi fare? Per un errore di calcolo! Ma che calcolo! Figa! Calcolo renale! Oh! Ciao! Ma che gestite il calcolo, lì dovete mettere, profondità! Due metri, due metri! Oh! Oh! Ma che c'è sul cartello! Struzzerlo! Non andare dentro che è alta! Ha! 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 non devi copiare ve l'ho già detto di non seguirmi